La felicità non si definisce, c'è, c'è sempre, e non solo negli attimi che sconvolgono il cuore, ma nella consapevolezza sognante e progressiva dell'esserci e non subirla, la vita. Si annuncia a lampi accecanti e fuggitivi, ma poi è lì, nella pioggia estiva, sottile, che non ti copre, che vuoi prenderla tutta, testa al cielo. Il boato, il picco di intensità, non è che è uno sgraffio, e pare che bruci di sole, ma la felicità non è lì, sta nel silenzio che segue, nella lunga nota di quiete dove danzano punti di luce da afferrare e mettere insieme, a farne figure. E allora non basta che accada, dobbiamo anche farla accadere e saperla cogliere dove s'acquatta, nella tristezza come presagio di un altro orizzonte, e soprattutto nella gioia che non si appunta all'anima, ma scivola e scivola, e allora attirarla, fletterla come un elastico, perché si allarghi quella gioia, si estenda di qua e di là perché non diventi, appena passata, solo un ricordo. La serenità è un'altra storia, è un'imitazione scadente, una polvere aerea, un effetto placebo che confina pericolosamente con la noia. Difficile scoprirla tra le risate e i sorrisi, quelli sono troppo spesso le bugie della felicità. È l'euforia la grande ingannatrice, traduce un brivido casuale, occasionale, nella dimostrazione definitiva di un teorema. Ma la felicità non è un teorema, non è un angolo acuto della vita, una bisettrice, un cerchio o la quadratura del cerchio. La felicità è la geometria stessa. Gli entusiasmi inutili sono sbronze dell'anima, e il giorno dopo lasciano secchi e aridi con la bocca impastata di sete. Ma gli entusiasmi veri, che meraviglia! Da strapparsi la pelle, da urlare a squarciagola spruzzandosi d'oceano, non c'è confine alla gioia dichiarata. Epicuro mentiva, non si è felice nell'imperturbabilità, ma nell'attraversamento del vento e della tempesta. Quando non c'è la felicità, tocca immaginarla. Non è facile, perché bisogna impararlo, questo immaginare. E quando è giusto, e quando è troppo, e quando il cuore a metà del mosaico perde un pezzo in rinuncia, o dal castello cade una carta e si deve ricominciare tutto da capo. Immaginare. È una scienza, sì. Non un percorso a casaccio, non un frullare utopie. È prevenire il possibile e intuirne la bellezza futura come fosse già lì. Viva, un segreto svelato. Lei, la felicità, non ha trucchi né inganni. Corre là, parallela a noi, nel bosco, e si intravede. Intravede, o si sente, perché canta. Negli intervalli fra un albero e l'altro, sì, si intravede. Dalla pianura interminabile dove corriamo, sempre la stessa, perdita d'occhio, fino a nessun orizzonte. Bisogna affrettarsi, si accelera. Rallentare se si prende una pausa. Non farsela sfuggire un attimo, a costo di perdere l'orientamento e il fiato. Non mollarla, finché non si apre uno spiraglio per coglierla impreparata, e balzarle addosso, che meno se lo aspetta. Mohamed del Magrebi Vide una notte in sogno, un uomo, che si toglieva dalla bocca una moneta d'oro, e gli diceva La tua fortuna, Mohamed, è in Persia, a Esfahan, va a cercarla. L'indomani si svegliò, all'alba, e intraprese il lungo viaggio, e affrontò i pericoli dei deserti, delle navi, dei pirati, degli idolatri, dei fiumi, delle belve, e degli uomini. Giunse infine a Esfahan, e si rifugiò a dormire nella moschea. Di notte arrivarono dei ladri, ma alle grida dei vicini accorse il capitano delle guardie, e i banditi fuggirono. Il capitano fece perquisire la moschea, trovarono Mohamed, e lo riempirono di bastonate. Quando riprese i sensi in carcere, il capitano gli chiese Chi sei? Da dove vieni? E lui dichiarò Sono dell'illustre città del Cairo, e mi chiamo Mohamed del Magrebi. Il capitano gli domandò Perché sei venuto in Persia? E lui spiegò Un uomo in sogno Mi ha ordinato di venire a Esfahan, perché qui era la mia fortuna. Bella fortuna, visto che mi avete riempito di botte. Il capitano rise a crepapelle e gli disse Uomo scellerato e credulone, io in persona tre volte ho sognato di una casa nella città del Cairo, in fondo alla quale c'è un giardino, e nel giardino una meridiana, e dopo una meridiana un fico, e dopo il fico una fontana, e sotto la fontana un tesoro. Non ho mai creduto a una simile fandonia. Non farti rivedere mai più a Esfahan. Prendi queste monete, e vattene. L'uomo tornò stanco in patria. Arrivò a casa sua. Raggiunse il giardino. Andò oltre la meridiana, oltre il fico, e sotto la fontana. E il tesoro era lì. Perché la felicità è lì, a portata di mano. Lì che non dobbiamo nemmeno farci chissà quali viaggi con la mente, o frustarci l'anima per essere più in là, guardare il mondo dall'alto, metterci sopra le mani per crederci padroni. E a volte serve un capitano che raddrizzi un sogno ingannevole. Si è padroni quando si assomiglia alle persone, alle cose intorno, quelle che si incontrano nella stessa insopportabile pianura dove stiamo correndo, con la felicità a fianco, che si intravede tra gli alberi. Ed è tutto. Io sono partito per un viaggio dal primo giorno, e con la vita ho cominciato questo gioco di riempire le valigie della memoria. È stato più forte di me, non potevo fermarmi. Hanno tentato in tanti di insegnarmi, spiegarmi, fermarmi, cambiarmi, perfino di usarmi. Torna qui, scendi, la vita è un'altra cosa. Ma si vede che io la vita non la conosco. So solamente vivere.